Fu dato, fu dato correndo su una lastra di ghiaccio, quel bacio e altri mille, altri mille disposti nella vetrina dei dolci, a Natale, oltre il naso schiacciato sul vetro con le calze e le dita dei guanti bucati. Ma stasera la luna non tramonterà, non tramonterà la luna, lascerà che l'acqua si fermi e la sabbia nel vetro, la saetta lassù, per ricordo dei tuoi caldi sospiri. Si vede il bello del fiore com'è soltanto rubando un'immagine a Dio e allora il dono non è chiuso dal nastro durato ma tra la mano e la pelle del viso, dove è giusto che tutto, tutto ancora sia nostro e segreto.